Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ah, quanto a dir qual era e cosa dura esta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tanta è amara che poco è più morte, ma per trattar del ben chi vi trovai, dirò dell'altre cose chi vi ho scorte. Io non son ben ridir come vi intrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi ch'io fui al piè d'un colle giunto, là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cuor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco cheta, che nel lago del cor m'era durata la notte chi passai con tanta pietà. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio che ancor fuggiva si volse a retro a rimirar lo passo che non lasciò giammai persona viva. Poi, che hai posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia diserta, sì che il pie fermo era sempre il più basso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lonza, leggera e presta molto, che di pel macolato era coverta, e non mi si partia dinanzi al volto, anzi, impediva tanto il mio cammino, ch'io fui per ritornar più volte volto. Tempera dal principio del mattino e il sol montava in su con quelle stelle che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sì ch'a bene sperar m'era cagione di quella fiera la gaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione, sì non che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parea che contra me venisse con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere ne tremesse, ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza, e che molte genti fe già viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza con la paura c'uscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E qual è quei che volentieri acquista, e giugna il tempo che perderlo face, che in tutti i suoi pensier piange e s'attrista. Tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontro a poco mi ripigneva là, dove il sol tace. Mentre ch'io ruminava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, o d'ombra, o d'omo certo. Rispuosemi, non omo già fui, e i parenti miei furono lombardi, mantuani per patria ambedui. Nacqui sub Iulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buono Augusto al tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui e cantai di quel giusto figliol d'Anchise che venne di Troia, poiché il superbo Ilion fu combusto. Ma tu, perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettuoso monte che principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu, quel Virgilio e quella fonte che spandi di parlar sì largo fiume. Risposi io lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore. Tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore.
Vedi la bestia per cui io mi volsi? Aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremar le vene e i polsi. A te convien tenere altro viaggio, rispuose, poi che lagrimar mi vide, se vuò campar da sto loco selvaggio. Che questa bestia, per la qual tu gride, non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che l'uccide. E ha natura sì malvagia e ria, che mai non empie la bramosa voglia, e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti son gli animali a cui s'ammoglia, e più saranno ancora, infinché il veltro verrà, che la farà morir con doglia. Questi non ciberà né terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazion sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute, per cui morì la Vergine Camilla, Eurialo e Turno in Iso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nello inferno, la onde invidia prima di partilla. Ond'io per lo tuo me penso e discerno che tu mi segui, ed io sarò tua guida, e trarrotti di qui per loco eterno, ove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti, ch'alla seconda morte ciascun grida, e vederai color che son contenti nel foco, perché speran di venire, quando che sia, alle beate genti. Alle quai poi, se tu vorrai salire, anima fia, a ciò di me più degna, con lei ti lascerò nel mio partire, che è quello imperador che lassù regna, per chi fu ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si vegna. In tutte parti impera e quivi regge, quivi è la sua città e l'alto seggio. Oh felice colui cui vi elegge. E io a lui, poeta, io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che io fugga questo male, e peggio, che tu mi meni la dovor dicesti, sì ch'io veggia la porta di San Pietro, e color che tu fai, cotanto mesti. Allor si mosse, ed io li tenni dietro.